Oh, what's up mga tropa pips, mga kabarubal. Nandito tayo ngayon sa boxing gym, Molo in Labe, dito sa Milano. Dito nagbo-boxing ang aking anak. Panoorin natin siya kung paano mag-training sparring day. Come on, let's go. Panoorin natin. Yan lang si Pogi. L'altro non mi fa impazzire, metti di questo fare quando finisco lo sinistro, due metri. Tiriamo un po' le gambe, se no non stiamo più da qui. No, va bene. Aspetta il sacco, i cassi per aspetta il sacco. Ultimo round qui non va già male, non c'è lì dentro, poco, l'ho trovato Inom ng Gatorade kuya. At yan po, napanood nyo ang boxing. Maraming salamat sa panonood. At ito po ang ating atsara.